che stai con San Gennaro, certo non sarai contento. E a noi napoletani t'è pigliato con rabietto, come Edoardo che va in guerra e la famiglia perde il senno. Ha lasciato smarrimento la caduta dell'odierno. Ma Saniello vorrei dire al direttore del vostro centro celestiale che lui serviva a noi e ce lo poteva lasciare. Incazzato d'amore per passione di una storia, forse è solo un direttore che ha perduto la ragione. Nei meandri dei quartieri di Madonna e di Sirene padroneggiano pallottole, coltelli e miserie. E nei vicoli dei chiostri di pastori e vecchi santi va forte solo il fritto e i venditori di calzini. E come avresti sopportato questi ennesimi soprusi, tu che per premio alla denuncia hai trovato i teatri chiusi? Ti sei perso in campionato una Napoli padrona, ma per gli storchi l'artefice resta sempre un pappone. E poi sempre loro, i politici nascosti, che nascosti più non sono, e guai a chi li tocca. Sfidano il crimine in strada a tutti i costi, ma lo fanno in diretta su TikTok. E per certi personaggi il traguardo resta la poltrona, e da noi poveri fessi resta il largo Maradona. Ora che anche Diego ci ha lasciato, anche il caffè sospeso è sempre più amaro. Lo sai bene tu che vedi da quell'angolo di cielo, se è vero ciò che dico o se vedo tutto nero. O sarà che è tutto un falso e una volta studiata luce te sei trovato in oscura. Sarà come credo, come l'ateo cristiano, che nemmeno in quello ti sbagliavi. E nessuno dice niente per il culto della fede, resta il commercio delle infinite reliquie. Via chi cerca vie più rette, qui interessano i turisti a limonata a cosce aperte. Viene quasi da rimpiangere l'etichetta provinciale, ora che anche il tifo vive di reati territoriali. Se anche i cugini terroni inneggiano al Vesuvio, pizza e mandolino era di certo uno sfottò più puro. C'è una Napoli abusiva pronta ad evacuare per le continue allerte di una terra che non smette di tremare. C'è chi al suono dell'app è atteso in Piemonte e chi in Trentino, ma tutto questo sembra più ridicolo teatrino. C'è chi piazza un fallo in piazza e crede sia una cosa bella, invece di omaggiare te vero e degno rappresentante di Pulcinella. Se tu sei con San Gennaro sono certo che il tuo verbo stia facendo da pompiere per placare la sua rabbia. E poiché ci ho preso gusto anch'io, credo che sia giusto fare pure qualche nome, chiedere a Geolier che fine ha fatto la nostra lingua. Tu secondigliano, i tu con me, se siamo i primi a svalutarci, chi vuoi che ci pensa a te e a me. Eppure questa lingua ha creato la canzone, dai posteggiatori alla sceneggiata, dalla fronna di limone, dalla canzone di Giacca, dalla classica canzone fino alla macchietta. E della macchietta è figlia l'ironica versione della canzone, che dagli Squallor arriva a Salvatore, e dai falsi di Miss Baierri giunge a Sanremo nel 96. Il cambio di rotta e l'impegno sociale ti bloccano gli spazi alla carriera nazionale, finché anche gli amici ti chiudono il sipario. Ritroverai con fatica il tuo spazio e con quella maschera ti tolsi gli ultimi sfizi, fino a che anche il destino si mise di mezzo. Te ne andasti dopo anni di buio, ed anche in quel caso ti relegarono all'oblio. Solo in pochi ricordarono il tuo nome, e solo loro dimostrano il valore di un vero uomo. Ma non posso tollerare chi si arroga poi il diritto di cambiare e trasformare tutto ciò che è stato fatto, di chi usa il suo potere per dar vita o cancellare la carriera di un artista che non vuole sottostare. Io non posso sopportare che buonanima Costanzo ti porta in alto e ti incoraggia, succhia il meglio e poi ti scaccia nel momento del bisogno, e che una sua discepola gli dia soddisfazione, dissociandosi in diretta da una tua esibizione. Perché ancora io ci credo e mi incazzo, ve lo giuro, che il talento conta poco in certe realtà. O ti adegui all'omertà o ti giochi la carriera e ti esprimi in libertà. Se tu fossi con San Gennaro giuro che mi aspetterei che dal cielo scenderesti per gridare con disdegno tutto ciò che ti fa male, e trovarti da innocenti pure te appoggio reale. Perché come Gennarino sono vecchio in fondo al cuore, e il mio ricordo non farà certo scalpore. Io ho capito che la vita è solo una meta di passaggio, che domani non è certo ma che ieri non va dimenticato. Sembra un gioco di parole ma mi sento più sicuro, coi progetti del passato e i ricordi del futuro. E alla fine del mio scritto chiedo a tutti un altro sforzo, se vi chiedo con il cuore di ricordarlo com'era.